Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia, alle principali notizie. Intimidazione a Palermo nei confronti di Fabrizio Ferrandelli, una bomba carta è esplosa davanti alla sua abitazione ed è stato dato fuoco a un alloggio che l'assessore avrebbe assegnato a una famiglia in emergenza. Decisa la risposta, ho presentato diverse denunce, dice Ferrandelli, non mi fermeranno. Sempre a Palermo, nuova rissa tra una ventina di giovani ancora nella zona dove è stato ucciso Paolo Taormina, un agente della polizia locale spinto a terra, bloccati e denunciati due ventenni originari del Marocco. A Messina, commozione intensa alla consegna della laurea alla memoria di Sara Campanella, vittima di femminicidio. Porteremo la sua luce ovunque andremo. Sara era coraggio e libertà, le parole della madre. Ma la sanità a Catania, 30 persone operate di cataratta rischiano di perdere la vista per un'infezione contratta durante l'intervento in due cliniche private. La procura ha aperto un'inchiesta per lesioni gravissime. Catania, operativi da stamane in strada, 100 nuovi vigili urbani presidiano i punti nevralgici della città in prossimità di scuole e ospedali. Nel frattempo però 45 loro colleghi sono andati in pensione. A Palermo fai la tua parte, teatro, musica, foto con Daniela Poggi, Aida Sattaflores e Mariella Nava per sensibilizzare i giovani contro la violenza di genere. Calcio, Torre del Grifo al Catania, il club del presidente Pelligra si è aggiudicato il centro sportivo dopo diversi rilanci con un'offerta da 5 milioni e mezzo. A Palermo una mostra fotografica celebra i 125 anni del club rosanero. La squadra intanto prepara la partita di sabato a Catanzaro. Dunque a Palermo bomba carta sotto casa dell'assessore Fabrizio Ferrandelli. Contemporaneamente scoppia un incendio in un alloggio che l'assessore comunale doveva assegnare a una famiglia in emergenza abitativa. Ferrandelli reagisce deciso all'intimidazione. Non mi fermeremo, andremo avanti. Solidarietà della politica. Marco Gullà. Un boato forte nella notte, paura, panico. Una bomba carta è stata esplosa nei pressi della casa dell'assessore all'emergenza abitativa del comune di Palermo Fabrizio Ferrandelli. Parallelamente la casa vandalizzata a Borgo Nuovo, che doveva essere consegnata a una famiglia come aveva denunciato Ferrandelli, è stata data alle fiamme. Due episodi collegati, inquietanti e preoccupanti. Sulla bomba carta al momento non si esclude alcuna ipotesi, compresa la pista di una vera e propria intimidazione contro l'assessore, che però non si ferma e dice andiamo avanti. Indietro non si torna, l'amministrazione comunale è intenzionata ad andare avanti nel percorso di legalità sull'assegnazione degli immobili secondo la lista dell'emergenza abitativa e soprattutto nessun gesto di singoli violenti può intimidire un'istituzione che è determinata ad andare avanti nel proprio lavoro. Dalla casa vandalizzata all'incendio, poi la bomba carta esplosa vicino casa di Ferrandelli, una sequenza che ha una matrice criminale. Gli interventi contro le occupazioni abusive sono sempre più frequenti a Palermo. Proprio nei giorni scorsi l'assessore aveva dato notizia di altre 4 case popolari acquisite nuovamente al patrimonio del comune. C'è un'ultima ora da Gela, momenti di paura questa mattina dentro la chiesa del Carmine, dove un uomo ha aggredito il parroco Don Nunzio Samà a coltellate durante una confessione. Il sacerdote è rimasto ferito, ma per fortuna non è in pericolo di vita. I carabinieri indagano per risalire all'aggressore e chiarire il movente. A Palermo nuova rissa all'Olivella, dove è stato ucciso Paolo Taormina. Non accenna dunque a placarsi la violenza di strada, ma stavolta le zone rosse hanno garantito un intervento immediato. Contuso, uno degli agenti della polizia locale è intervenuto. Maglio Viola.
Non accenna a placarsi la violenza in centro a Palermo, non bastano le zone rosse per evitare gli scontri nell'area dove 2 sabati fa è stato ucciso Paolo Taormina. Una nuova rissa con 20 ragazzi coinvolti è scattata nella notte proprio in zona Olivella. In 20 se ne sono date di santa ragione, ma stavolta è scattato il sistema di controllo. All'arrivo delle pattuglie della polizia municipale, che erano poco distanti, è stato il fuggi-fuggi generale. Nella foga di darsi alla fuga i giovani hanno travolto gli agenti, uno dei quali è stato scaraventato a terra con violenza. Nella Baraonda i poliziotti municipali sono riusciti a bloccare 2 dei contendenti. Si tratta di 2 marocchini di 22 e 27 anni che sono stati denunciati a piede libero. In base alle prime indagini, guardando le immagini di videosorveglianza, lo scontro sarebbe scattato fra 2 gruppi di extracomunitari frequentatori dell'area. Intanto continuano le indagini sull'omicidio del giovane barman assassinato dal reo confesso Gaetano Maranzano. Gli inquirenti sono sulle tracce del 7° giovane del branco dello Zen in azione quella sera. Si tratta del ragazzo schiaffeggiato davanti al locale della famiglia Taormina e andato a rifugiarsi fra le auto parcheggiate. Non è ancora chiaro se il giovane fosse realmente col gruppo dello Zen. Certamente parlava a lungo con Vincenzo Viviano, l'amico di Maranzano, ultimo denunciato per falsa testimonianza ai PM prima che scoppiasse la rissa. Almeno 6 ragazzi, Maranzano più 5 denunciati fino ad ora, vengono comunque dallo Zen. Nel quartiere mercoledì si riunirà la Commissione parlamentare regionale antimafia, un incontro aperto a tutti dopo i 3 blitz in 10 giorni da parte delle forze dell'ordine, un invito agli abitanti a ripudiare la violenza e interrompere questo circolo vizioso. A Messina resta in carcere il catanese Maurizio Salvatore Gravagna, accusato di aver ucciso l'uomo trovato morto lo scorso settembre tra le mura di casa con un tubo di gomma stretto attorno al collo. Il Tribunale del riesame di Messina ha respinto il ricorso del legale che chiedeva la scarcerazione. Torniamo a Gela, dove è stato arrestato un giovane di 24 anni accusato di aver fatto parte del comando dei 4 aggressori che il mese scorso ha aggredito un uomo a coltellate ferendolo gravemente in un negozio di Macchitella. L'indagine svela un allarmante intreccio di menzogne e armi facili. Gerry Italia. È la notte del 21 settembre, in un locale della rotonda est di Macchitella, la serata si trasforma in violenza. Un 34enne Rocco Smecca viene colpito alla schiena con un coltello, ferite gravissime, un volo in elicottero verso Catania e un intervento d'urgenza per salvarlo. Le indagini, coordinate dalla procura di Gela, hanno portato all'arresto del 24enne Kevin Pisano, accusato di aver sferrato la coltellata insieme ad altri 3 giovani. Tutto sarebbe nato da un banale alterco tra 2 ragazze. Secondo gli inquirenti, Pisano avrebbe voluto mettersi in mostra davanti alla criminalità locale, ma dietro l'aggressione anche un presunto tentativo di depistaggio. Pochi giorni dopo la sorella di uno degli indagati denuncia la vittima per violenza sessuale, una versione che le indagini hanno già smentito. Ha rischiato di morire, dicono gli investigatori. Oggi Smecca è vivo, ma porterà per sempre i segni di quella notte. Un episodio che riaccende l'allarme: troppi giovani armati, troppa violenza senza motivo. Un ulteriore atto di violenza che poteva arrivare con la morte della persona offesa, e soltanto per fortuna e per intervento dei sanitari questo non è avvenuto. E anche in questo caso un movente stupido, futile, da un punto di vista giuridico è stato definito così, futile, che poteva portare a conseguenze incredibili. Sia ai ragazzi sia ai genitori, ai titolari di locale, state molto attenti ad andare in giro armati. Non c'è nessun motivo per andare in giro armati, soprattutto con armi illegalmente detenute, perché da una stupida lite tra ragazze, perché in questo caso nasce tra una lite tra ragazze, si può arrivare ad uccidere una persona e a rischiare l'ergastolo per chi commette questi fatti. Dalle immagini delle telecamere alla confessione mancata, gli inquirenti ora cercano di capire se dietro quella lama ci fosse solo rabbia o anche qualcosa di più profondo. A Siracusa ha sequestrato €1 milione a un componente del clan Attanasio, socio di un'azienda di ristorazione. Per gli investigatori della DIA di Catania il patrimonio confiscato è frutto di attività illecite realizzate d'intesa con la cosca mafiosa siracusana. Desiree Ferlito. Duro colpo al clan mafioso Attanasio di Siracusa. La direzione investigativa antimafia di Catania ha sequestrato un 46enne ritenuto affiliato al clan e recentemente condannato per associazione mafiosa, beni stimati per €1 milione, provenienti, secondo il Tribunale Etneo, dall'attività illecita dell'uomo e dal sodalizio con il clan mafioso. Le indagini della DIA hanno infatti evidenziato l'assenza per l'indagato e per i suoi congiunti di risorse lecite idonee a giustificare gli investimenti effettuati e il patrimonio posseduto.
In particolare sono state sottoposte a provvedimento ablativo le quote sociali di una società siracusana attiva nel settore della ristorazione. Pozzallo, fermati da polizia e guardia di finanza 2 presunti scafisti originari del Bangladesh per favoreggiamento dell'immigrazione clandestina. Sono accusati di avere pilotato un'imbarcazione con 62 migranti dalle coste libiche a quelle di Pozzallo il 15 ottobre scorso. A Messina commozione intensa per la consegna della laurea alla memoria che l'università ha attribuito a Sara Campanella, vittima di femminicidio. Porteremo sempre la luce di Sara ovunque. Lei era coraggio e libertà, ha detto la madre. Servizio di Francesco Triolo. Conferisco a Sara Campanella la laurea triennale in tecniche di laboratorio biomedico con voti 110 su 110 e lode. La voce rotta dalle lacrime della rettrice dell'Università di Messina Giovanna Spatari nel conferire la laurea alla memoria a Sara Campanella, le lacrime di mamma Cetti nel ritirare quella pergamena che la figlia desiderava, aspettava dopo aver sostenuto tutti gli esami, lacrime che oggi dovevano essere di gioia, non di sangue, ripeteva il padre Alessandro. Oggi siamo qui per renderle omaggio, memoria viva, perché Sara merita di prendere la laurea. Noi porteremo sempre la luce di Sara ovunque andremo. Sara era coraggio, era libertà e io non posso essere meno di quello che Sara è stata. Un'aula magna stracolma di autorità, ma soprattutto di giovani, studenti, colleghi e colleghe che hanno voluto esserci. E tocca all'amica Martina discutere la tesi iniziata da Sara e completata dai suoi colleghi, perché la sua morte è una ferita per tutta la comunità. L'esperienza drammatica che ha vissuto questa comunità, affinché la morte di Sara non sia avvenuta invano, deve essere un monito per tutti. La Regione metterà a disposizione delle borse di studio che porteranno il nome di Sara Campanella. Ogni tesi, ogni borsa di studio, ogni ricerca sarà una voce in più, ha detto la rettrice. La famiglia invece continuerà la sua opera di sensibilizzazione. La violenza è anche quella che non si vede, quella che non è visibile, quella che non si vede soltanto dai gesti, da parole, offese, ma anche quella che non si vede, anche il minimo dubbio. A Catania sono diventate definitive le condanne a 3 anni e 4 mesi per Salvatore Ardizzone e 2 anni e 8 mesi per Salvatore Filetti per la violenza sessuale compiuta su una ventenne nel 2018 in un'auto parcheggiata accanto a una discoteca in periferia al confine con Mister Bianco. La Corte di Cassazione ha respinto il ricorso degli imputati, la sentenza è passata in giudicato. Sempre a Catania, 30 persone operate nei giorni scorsi di cataratta rischiano di perdere la vista per un'infezione contratta durante l'intervento effettuato in 2 cliniche private. La Procura ha aperto un'inchiesta per lesioni gravissime. Adelaide Barbagallo. A Catania un paziente avrebbe perso la vista dall'occhio operato, altri hanno dovuto subire un nuovo intervento per rimuovere il cristallino impiantato. Sono circa 30 le persone con infezioni gravissime ricoverate con la prognosi riservata in diversi ospedali dopo un intervento considerato di routine di cataratta. Per tutti è scattata la profilassi con antibiotici. 2 i centri privati specializzati cui si erano rivolti i pazienti per effettuare l'intervento. Circa 20 le più gravi sono state operate dallo stesso specialista, un noto oculista, in una clinica privata del centro di Catania. La Procura etnea ha aperto un'inchiesta per lesioni gravissime. L'allarme è scattato dopo che numerosi pazienti, a distanza di poche ore dall'intervento, sono stati costretti a recarsi in ospedale lamentando forti dolori e gravi fastidi all'occhio sottoposto all'operazione chirurgica. 6 pazienti che si sono rivolti al Policlinico di Catania, altri si trovano al Cannizzaro e al Garibaldi. 3 sono in cura all'Umberto I di Enna. Una donna è tornata a Siracusa per curarsi lì.
Per tutti la diagnosi è la stessa, hanno contratto il batterio Enterococcus fecalis. Le analisi sull'acqua fisiologica utilizzata durante gli interventi hanno dato esito negativo. Sotto la lente di ingrandimento ci sono dunque le sale operatorie dei 2 centri privati coinvolti. L'associazione di consumatori Codacons ha annunciato la presentazione di un esposto alla Procura di Catania e di una segnalazione al Ministro della Salute, chiedendo di avviare verifiche immediate per accertare cause, responsabilità e possibili omissioni. Ancora a Catania, scene di ordinaria follia fra la stazione e Piazza della Repubblica. Eccole qua. Filmato da un balcone, quest'uomo si accanisce sulle macchine parcheggiate, ecco adesso si sposta e va verso altre auto, devastando parabrezza, specchietti di tergicristalli, prima poi si allontana proferendo delle parole incomprensibili. Eccolo all'opera, qui siamo a Catania, nella zona tra la stazione e Piazza della Repubblica. Eccolo ancora lì che sta operando sulle macchine, sta distruggendo, facendo a pezzettini. Un episodio che non può non alimentare, diciamo, l'insicurezza, se non proprio la paura nella zona di Corso Sicilia. Ricorderete, teatro di numerosi episodi di violenza negli ultimi mesi. Ecco, poi finalmente si allontana dopo averne danneggiate 4 o 5. E in città oggi sono entrati in servizio i 100 nuovi agenti della Polizia Municipale. Il comandante Peruga dice è importante la nostra presenza sul territorio, preveniamo tante infrazioni. Tonino De Mana. Il primo elemento che consente di fare la prevenzione sul territorio è la presenza. Se noi siamo sul territorio preveniamo tante infrazioni. Arrivano i rinforzi, eccoli, i nuovi vigili urbani che vanno a potenziare numericamente un corpo in passato in sofferenza, anche se all'inserimento dei 100 nuovi agenti bisogna sottrarne i 45 vigili andati in pensione. Catania, il sindaco Trantino e con lui il comandante della Polizia Municipale Peruga tirano un sospiro di sollievo in una città dai 1000 problemi, su tutti la viabilità caotica, il parcheggio selvaggio e l'abusivismo commerciale. Le criticità maggiori stanno nella carenza di stalli di sosta, perché ci sono troppe macchine in giro, quindi poco utilizzo dei mezzi pubblici, grande utilizzo del mezzo privato, e questo porta, specialmente in alcune fasce orarie di punta, a fenomeni di congestione importanti, addirittura a volte anche di saturazione, cioè le strade per le dimensioni che hanno, per le caratteristiche che hanno, non sono in grado di assorbire questo volume di traffico. Sosta selvaggia, fronteggiata fin dall'insediamento con l'introduzione delle ganasce. Qui siamo nel perimetro di Piazza Lanza. E gli effetti iniziano a vedersi, perché nelle zone dove siamo intervenuti con incisività il fenomeno si è ridotto, addirittura in qualche caso non è più presente. Questo ci fa ben sperare, perché la finalità è quella di garantire la fruizione della zona, non quello di penalizzare il cittadino. Meno agenti negli uffici, più vigili in strada, con il costante presidio in punti nevralgici, in prossimità di scuole ed ospedali. In queste immagini le prime multe in via Lavaggi. In mattinata, nuovi e vecchi agenti hanno dato un contributo personale, donando il sangue. Uno dei primi a farlo, quasi a dare l'esempio, è stato proprio il comandante Peruga. Furti di motorini a raffica nelle notti di Agrigento. L'ultimo colpo, ripreso dalle telecamere, vedrete, mostra 3 giovani, il volto coperto dei caschi integrali, che trafugano uno scooter al villaggio Mosè. Davide Sardo. Arrivano indisturbati nel silenzio della notte, in via dei Fiumi, nel quartiere Villaggio Mosè di Agrigento. 3 giovani con il volto coperto da caschi integrali si muovono con sicurezza, come se sapessero già cosa fare. Rompono la catena d'ingresso, poi iniziano a forzare il bloccasterzo e a rompere l'antifurto della ruota. Tutti e 3 in azione, coordinati, una banda ben organizzata. Le immagini, riprese dalle telecamere di sorveglianza, mostrano la rapidità con cui i ladri portano a termine il colpo. In pochi minuti lo scooter T-Max 500 sparisce. Uno dei giovani lo guida via, mentre gli altri 2 scappano a bordo di un'altra moto. Il video è stato pubblicato sui social dal proprietario, che ha scritto un post divenuto in breve tempo virale. Condividete nella speranza che qualcuno li riconosca e che i genitori si rendano conto del male che arrecano alla società. L'uomo denuncia inoltre che nella stessa zona negli ultimi giorni sarebbero stati rubati almeno 10 scooter.
Le forze dell'ordine hanno acquisito le immagini e stanno cercando di risalire ai 3 giovani che potrebbero avere le ore contate. L'arte e la musica per sensibilizzare i giovani contro la violenza di genere. A Palermo prende vita Fai la tua parte, dove il teatro di Daniela Poggi e le canzoni di Aida Satta-Flores e Mariella Nava invitano gli studenti a prendere coscienza. Desiree Ferlito. Ricchioni che sgranavi al mondo, grani dispersi di un rosario. La metamorfosi di un fiore, il nuovo singolo di Aida Satta-Flores con la collaborazione di Amedeo Minghi, scelto per Fai la tua parte, un'iniziativa che invita a riflettere sulla violenza di genere e sulla necessità di un cambiamento, non a caso rivolta ai giovani e agli studenti del liceo classico Giuseppe Garibaldi di Palermo. Si sviluppa attraverso teatro, musica, mostra e videoclip, coinvolgendo artisti, scuole e realtà sociali del territorio. Daniela Poggi e Mariella Nava sul palco del Cineteatro Colosseum interpretano Figlio non sei più Gio, un toccante monologo di una madre che si rivolge al figlio femminicida, invita i ragazzi a guardare il tema da un altro punto di vista. Ma tu non eri così, tu eri, io non so più com'eri. Sensibilizzazione, presa di coscienza, di cui Aida Satta-Flores, nota cantautrice italiana, si è sempre fatta portavoce. Distribuire gentilezza a casaccio è quello che manca all'umanità. Si distribuisce violenza a casaccio. Un percorso toccante tra musica ed eventi dedicati alla lotta contro la violenza di genere, con la potenza evocativa di quei volti di tutte le donne vittime di femminicidio, fiori recisi nel pieno della vita, in sala come immaginarie spettatrici. Toccanti queste immagini, è ammirevole l'iniziativa che è stata presa a Catania. Tra poco parleremo di calcio con il Catania di Pellighera che si aggiudica a Torre del Grifo e il Palermo che prepara i festeggiamenti per i suoi 125 anni. Vi aspettiamo. Calcio Torre del Grifo al Catania. Il club del presidente Pellighera si è aggiudicato il centro sportivo dopo diversi rilanci con un'offerta da 5 milioni e mezzo. Francesco Triolo. Torre del Grifo e del Catania, un'aggiudicazione sul filo di lana, quello del club di Pellighera che ha offerto pochi secondi prima della scadenza delle 13 5 milioni e 500 mila euro per aggiudicarsi il centro sportivo, un risultato arrivato al termine di un'asta cosiddetta sincrona che ha vissuto nella mattinata di oggi e sino proprio alle 13 l'ultimo atto con una serie di rilanci che hanno alzato il prezzo del valore del centro sportivo. Il Catania inizialmente rilanciato a 4 milioni 260 mila euro, quindi il consorzio Aurora è arrivato sino a 4 milioni e mezzo. Il club rosso-azzurro ha dunque rilanciato in maniera decisa sino a 5 milioni, ma non è bastato perché il gruppo di imprenditori siciliani poco dopo le 12.30 ha effettuato una nuova offerta sino a 5 milioni e 250 mila euro. Il gong delle 13 ha segnato quindi l'aggiudicazione al Catania Football Club con 5 milioni e mezzo. Da domani e sino al 30 ottobre c'è però la possibilità di presentare un'offerta migliorativa del 10% del prezzo di aggiudicazione di oggi. Se così dovesse avvenire, la curatela discrezionalmente può riaprire la gara o decidere di aggiudicarla comunque al soggetto che oggi ha vinto la gara, ovvero il Catania di Ross Pellighera. A Palermo la mostra fotografica per i 125 anni del club rosanero e intanto la squadra lavora per la partita di sabato a Catanzaro. Marco Gullà. Si avvicina il 125esimo compleanno del Palermo, ovvero l'1 novembre, e il club rosanero, in collaborazione con il comune di Palermo, ha organizzato una mostra con delle fotografie esposte a Piazza Politeama. Dalle foto con calciatori in maglia di lana a quelle più contemporanee, un filo rosa che attraversa questi 125 anni per il club rosanero, tra alti e bassi. È l'ennesimo dimostrazione del lungo periodo, della visione di un lungo periodo che è questo club. È una cosa che noi palermitani facciamo fatica a capire, io per primo.
noi vogliamo subito tutto, vogliamo il risultato, vogliamo l'Attico senza costruire le fondamenta. E l'Attico si costruisce con le vittorie. Il Palermo infatti lavora proprio per la gara di sabato a Catanzaro alle 19:30. Il tecnico Inzaghi dovrebbe cambiare formazione rispetto a quella mandata in campo contro il Modena. Brunori dovrebbe andare in panchina con Leduaron e Palumbo sulla tre quarti alle spalle di Poyampalo. A centrocampo ballottaggio Gomez e Ranocchia. Ci fermiamo qui, grazie per l'ascolto, buon pomeriggio.